Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni. In montagna, bel tempo, con cieli sereni o velati. Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni. In montagna, schiarite con transito di velature sparse. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, cieli coperti con pioggia e temporali. Nel pomeriggio, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, nubi e schiarite con possibili fiovaschi.